Buongiorno, buongiorno, buongiorno. Sono Meggiolaro Cristina e anche stamattina pratichiamo insieme Yoga Flow. Allora, un secondo prima di partire, non guardiamo gli orari, non guardiamo il giorno, non guardiamo niente. Siamo in restart, perciò lasciamo scorrere. E stamattina indosso una felpa di una persona a cui voglio molto molto bene. Non so se capita anche a voi quando le persone vanno via o comunque insomma poi escono, insomma alla fine io lavoro da casa perciò sono più fortunata, ma quando escono indossare una cosa loro a me fa sempre sentirle un po' vicine, perciò ecco stamattina ho la felpa. Pratichiamo. Messaggi che scrivete in DM e poi vi rispondo finita la pratica, perché ho veramente bisogno di stare molto concentrata. In restart la disciplina è importante, perciò cerchiamo di agganciare più sensazioni possibili, di condurle verso le sensazioni piacevoli in modo che creino la memoria. Sì, abbiamo una memoria muscolare e diciamo così, nel mio caso, che sono stata circa 40 giorni senza praticare in maniera piacevole o comunque in maniera flow, come la chiamo io, proprio con la concentrazione, con l'energia giusta e tutto, mi ha fatto perdere un po' di memoria fisica. Perciò ecco, è importante che io in questo periodo di restart forzo un pochino, diciamo così, la mia disciplina per ricreare quella memoria fisica che mi riporta nei gesti autentici che mi fanno bene. Si va. Andiamo a rimetterci dritti. Perdonate sempre l'albero di Natale. Ve lo faccio vedere perché YouTube lo vede. Ma 11 febbraio. Sì. Se siete voi anche come me pazzi da avere ancora l'albero di Natale e tutto sommato non mi dà fastidio. Benvenuti nel club. Si va. Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Har Har Bole. Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Har Har Bole. Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. कोटेश्वरा शिव कोटेश्वरा हर हर भोले नमः शिवाय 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 ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय रामेश्वरा शिव रामेश्वरा हर हर भोले नमः शिवाय रामेश्वरा शिव रामेश्वरा
शिवाय ॐ नमः शिवाय ॐ नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय ॐ नमः शिवाय ॐ नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय ॐ नमः शिवाय ॐ नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय ॐ नमः शिवाय ॐ नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय रामेश्वराय शिव रामेश्वराय हर हर भोले नमः शिवाय रामेश्वराय शिव रामेश्वराय हर हर भोले नमः शिवाय ॐ नमः शिवाय ॐ नमः शिवाय हर हर भोले नमः
avendo due punti, uno di appoggio e uno di arrivo. Quella parte centrale è il movimento, è l'energia, perciò più voi radicate a terra, più vi proiettate verso la direzione, perciò verso lo sviluppo della vostra leva del movimento, più energia create in quel flusso. हर हर भोले
गंगाधरा शिव गंगाधरा हर हर भोले नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय रामेश्वराय शिव रामेश्वराय हर हर भोले नमः शिवाय रामेश्वराय शिव रामेश्वराय हर हर भोले नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय Mi piace condividerlo. Il lavoro di questo esercizio è assolutamente semplice, sentire l'appoggio del piede sul tappetino, che può sembrare semplice, non è semplice. नमः शिवाय Punti di prendi in linea. Mento alto, spalle lontane dalle orecchie. गंगाधरा शिव गंगाधरा हर हर भोले नमः शिवाय Come attivo, respiro, olistico. गंगाधरा शिव गंगाधरा हर Spingo हर forte a terra sul tappetino con il piede in appoggio. Radico in maniera potente il piede in appoggio. ओम नमः शिवाय
aver portato per tanti giorni lo zaino pesante, circa 20 kg, effettivamente ha un po', diciamo così, spostato la mia memoria posturale. Ecco perché sto lavorando molto su questo nuovo equilibrio. In più, sempre parlando di cose personali, perché non mi piace parlare di altre persone, il trasloco è stato un altro punto di cambio di equilibrio, perché comunque la casa, la sicurezza è sempre un radicamento nella vita, perciò ecco che ci sono stati due elementi molto forti di cambio nella mia vita che hanno portato a cambiare la postura delle mie azioni. Ma sto ritornando. Allora, dicevamo, piedi in appoggio, sentite il radicamento che fate sul tappetino, radicamento, la spinta che voi sentite sul tappetino. La vostra pianta del piede deve essere assolutamente in balance con il peso, punti di reference, perciò talloni, bacino e testa. Voi dovete assolutamente solo equilibrare quello che sentite sotto la pianta del piede. Se la postura scorretta è così, ok, ecco che io attivo gli stabilizzatori del bacino, spingo il bacino in anteroversione, la gamba mi fa da angolo di appoggio, il piede sostiene il ginocchio, mento alto, spalle lontane dalle orecchie e respiro quantico. E tengo la posizione. Il lavoro in questo caso è spingere con il piede in appoggio. विश्वेश्वराय शिव विश्वेश्वराय हर हर बोले नमः शिवाय विश्वेश्वराय शिव विश्वेश्वराय हर हर बोले Buongiorno, buongiorno. Bentrovati, noi la mattina ci aspettiamo sempre. Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Har Har Bole Namah Shivaya. Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Har Har Bole Namah Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Har Har Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya,
हर हर भोले नमः शिवाय। रामेश्वरा शिव रामेश्वरा हर हर भोले नमः शिवाय। गंगाधरा शिव गंगाधरा हर हर भोले नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय।
गंगाधरा शिव गंगाधराय हर हर भोले नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर
हर भोले नमः शिवाय। कोटेश्वराय शिव कोटेश्वराय हर हर भोले नमः शिवाय। कोटेश्वराय शिव कोटेश्वराय हर हर भोले नमः शिवाय। कोटेश्वराय शिव कोटेश्वराय हर हर भोले नमः शिवाय। कोटेश्वराय शिव कोटेश्वराय हर हर भोले नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय। रामेश्वराय शिव रामेश्वराय हर हर भोले नमः शिवाय। रामेश्वराय शिव रामेश्वराय हर हर भोले नमः शिवाय। गंगाधराय शिव गंगाधराय हर हर भोले नमः शिवाय। गंगाधराय शिव गंगाधराय हर हर भोले नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय Ciao, ciao, buongiorno, हर belli. हर भोले। Allora, aspetta che perdo il vestito, sono senza occhiali, aspettate. C'è Manuel, buongiorno, Ciccio, amore mio. Ciao Claudio, amore, ciao, ciao, ciao. Dovremmo fare anche su YouTube, vabbè, tutto bene. Procediamo subito a tutti. Vabbè. Delle mie siete in tanti, sono gentilissima. Adesso da voi sono le 4 di pomeriggio, vabbè, un buon orario per yoga. Da noi sono le 11, ho हर ragione. हर भोले नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय ओम नमः
शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय विश्वेश्वराय शिव विश्वेश्वराय हर हर भोले नमः शिवाय विश्वेश्वराय शिव विश्वेश्वराय हर हर भोले नमः शिवाय विश्वेश्वराय शिव विश्वेश्वराय हर हर भोले नमः शिवाय Carichiamo un po'. ओम नमः शिवाय ओम Una settimana नमः oggi ci शिवाय torniamo. हर हर भोले नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः Peso शिवाय perpendicolare della spalla. Faccio una grande rotazione, stabilizzazione. Gamba sottopiegata. Lavoro con il gluteo. कोटेश्वराय शिव कोटेश्वराय हर हर भोले
हर भोले
शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय विश्वेश्वराय शिव विश्वेश्वराय हर हर भोले नमः शिवाय विश्वेश्वराय शिव विश्वेश्वराय हर हर भोले नमः शिवाय विश्वेश्वराय शिव Ultimi minuti, poi facciamo due chiacchiere. Ciao, ciao, buongiorno. Usiamo sempre un blocco, un cuscino, qualcosa per tenere vicino un po' in anteroversione, aiutiamoci con quello che abbiamo. कोटेश्वराय शिव कोटेश्वराय हर हर भोले नमः शिवाय कोटेश्वराय शिव कोटेश्वराय हर हर भोले नमः शिवाय कोटेश्वराय शिव कोटेश्वराय हर हर भोले नमः शिवाय कोटेश्वराय शिव Occhi socchiusi, ओम नमः vediamo un po' il respiro, lo conduciamo. हर हर भोले नमः Modo che trovi bene la sua collocazione in tutto il corpo. ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय Spalle lontane dalle orecchie, schiena dritta, mano tesa. Semplicemente respiriamo. Che è la cosa più automatica e più naturale del mondo, però se fatta in maniera scorretta. हर हर भोले नमः शिवाय रामेश्वराय शिव रामेश्वराय हर हर भोले नमः शिवाय Mettiamo pace, tranquillità. गंगाधराय शिव Lasciamo che anche il ritmo del respiro si faccia हर vivere. हर भोले नमः शिवाय Ringraziamo come sempre i nostri pensieri della pratica, quello che abbiamo detto, quello che abbiamo, diciamo così, praticato insieme per chi ha avuto voglia di praticare.
Allora, in questo restart di febbraio pratichiamo tutte le mattine o qui Bluetooth disconnected. appunto su Instagram, su una delle due pagine, o sulla mia pagina personale Meggiolaro Cristina, che è una pagina dedicata ai miei viaggi, alle mie esplorazioni appunto nel mondo, oppure in questa pagina qua che è la pagina di yoga. Altrimenti cerchiamo di fare delle live appunto su TikTok, che ci divertiamo molto, è il luogo dove abitano le mie figlie, nel senso che è una piattaforma molto giovane che insomma non appartiene tanto a noi cinquantenni, però lasciatevelo dire, tanto divertente, tanto. Perciò, siccome la vita è anche bella, così leggera, TikTok ci piace. Seguite sulla mia pagina e condividete i video tutti più divertenti che trovate, perché adoro. Altra cosa invece su YouTube, che è la nostra pagina tra virgolette un po' più istituzionale, perché appunto i social sono la parte leggera, mentre la parte un pochino più, concedetemela, educational va pubblicata invece su YouTube. E appunto stamattina ho caricato un post, un contenuto molto bello, io lo chiamo love romance, così, cosa che mi diletto a scrivere, e mi piacerebbe avere una vostra, diciamo così, un vostro parere, una vostra opinione, e perciò vi rimando alla mia pagina di YouTube Meggiolaro Cristina. Sulla parte community in fondo c'è questo post condiviso e aspetto i vostri commenti. Ciao, buona giornata a tutti e buon martedì.